daranno tutto in qualche modo per riuscire ad arrivare più là. Manca poco al traguardo, manca l'ultimo sforzo, poi domani chissà, chissà. E intanto gira e va, intanto gira, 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 e chi ci fermerà? Hold on, hey, tomorrow people, where is your best? Ci troviamo presso la sala congressi del Credito Cooperativo della Val di Nievole di Bientina, dove questa sera si effettua la festa del ciclismo pistoiese, una bella festa che tanti ospiti trova nel suo salone, tanti bambini a ricevere premi per l'anno 2010. Siamo con il presidente Renato Di Rocco, una provincia all'avanguardia per il 2010 con diverse vittorie e maglie. Beh, sicuramente la provincia di Pistoia è una provincia di grande cultura e civiltà ciclistica, per cui è di grande riferimento anche per tutto il mondo internazionale, perché tutte le società che operano, le organizzazioni sono sempre un punto di riferimento di tutti gli atleti di tutte le nazioni, perché vengono a fare scuola qui, crescono, e non solo delle nazioni, perché quest'anno soprattutto si è evidenziata l'affermazione di due corridori siciliani come Visconti e Nibali, che ormai sono toscani e pistoiesi di adozione, per cui credo che davvero sia un indicatore, come dite voi, un quadrivio in cui passa tutti i ciclisti che vogliono imparare devono passare dalla scuola pistoiese. Peraltro io sono molto legato alla provincia di Pistoia, un po' per il fatto di Franco Ballerini, un po' per così l'operazione diplomatica che abbiamo fatto per riportare i campionati del mondo del 2013 in Toscana, di cui l'idea è partita proprio da Montecatini, dal sindaco Bellandi insieme a Franco Ballerini, per cui siamo legati a questa anche per il grande evento del progetto Pinocchio, che sicuramente è il progetto più qualificante, perché si rivolge ai bambini, perché si rivolge ai bambini come educazione stradale, quindi sicurezza, come educazione per il rispetto dell'ambiente e dell'alimentazione, quindi credo che siano valori importanti e idee che sono nate tutte dalla provincia di Pistoia, per cui siamo qui per esprimere gratitudine alle società. Complimento davvero a tutti gli atleti e alle società che hanno ottenuto risultati importanti, e soprattutto a Luciano Tollini che in maniera volontaria continua a portare avanti un peso e un lavoro che in termini volontaristici oggi pesa sempre di più, soprattutto per i momenti di crisi che il mondo economico sta attraversando e che in qualche maniera si ripercuote sul mondo dello sport, per cui per dire un bravo a tutti e stimolarli, invitarli a continuare. L'augurio da parte del Presidente per il 2011 agli atleti, ai dirigenti e alle società? Ma sicuramente che venga posto forse il problema della sicurezza in maniera assoluta, perché ci stiamo lavorando già da anni, le società lo fanno le motostaffette, lo fanno gli enti locali. Io credo che il ciclismo forse deve cominciare a urlare, ma non urlare per la violenza, urlare per chiedere un po' di attenzione, perché fino ad oggi ha fatto sempre tutto da solo. Differentemente da altre discipline come calcio, piscine, campi di atletica, palestre e via dicendo, il ciclismo ha voluto fare da solo perché magari si muoveva solo nella strada, quindi la strada era di tutti. Oggi la strada non è più di tutti, sembra che non sia più di nessuno, perché veramente il traffico oltre ad essere indisciplinato è aumentato, per cui è sempre più pericoloso. Però io credo che la bicicletta oggi, lo dice l'Istat, è il secondo giocattolo più desiderato dopo la palla, per cui se i bambini ancora oggi hanno una grandissima vocazione verso il ciclismo e vogliono la bicicletta come regalo, vuol dire che sia importante, per cui gli enti locali oggi dovrebbero dare più attenzione alla moltissima utenza ciclistica, perché sono davvero tanti a livello amatoriale e a livello agonisico, per cui cominciare a pensare un po' di più soprattutto alle cose anche minimali, bande rumorose che rispettano gli spazi per il ciclismo, magari ciclormi, magari impianti di sicurezza, ma non solo per la bicicletta, anche per i disabili, anche per chi corre a piedi e quanto altro. Insomma, non vogliamo essere egoisti, ma che si facciano sempre in più impianti di quartiere o cittadini dove si possa andare in bicicletta in pace, ma anche, ripeto, a correre a piedi, e permettere uno spazio anche per i disabili che hanno magari una volontà di riabilitarsi fisicamente tramite il gesto sportivo. Riccardo Necini, Presidente del Comitato Regionale Toscano. Festa del ciclismo pistoiese, una festa che tutti gli anni si svolge con Talini alla guida. Un ciclismo pistoiese che ha visto un 2010 ricco di soddisfazioni, maglia di campione italiano, vincitori della Vuelta, credo meglio di così non poteva andare. Beh, una noia, perché il ciclismo pistoiese, come quello lucchese, come quello aretino, in parte anche come quello fiorentino,
è uno dei ciclismi serbatoio e passaporto del buon ciclismo toscano in Italia e in Europa. Dico una noia perché tutti gli anni celebriamo successi che si ripetono grazie a numerose società e a un ottimo numero e di qualità di atleti. Sicuramente, Talini prima mi diceva c'è un leggero calo di tesserati, questa è una cosa un po' fisiologica. Ci sono due dati che cominciano a diventare purtroppo fisiologici, il primo sicuramente purtroppo, non il secondo. Il primo è una discesa lenta di atleti, il secondo è un aumento non lento in taluni casi e in talune province, in talune federazioni, di atleti che non sono italiani. Io penso che questo secondo orientamento proseguirà, perché ormai il multiculturalismo è un fatto proprio anche della Toscana che si sta allargando. Dobbiamo provare a bloccare invece il primo, e il fatto che ci siano mondiali in Toscana potrebbe essere utile anche per questo motivo. Sicuramente, hai parlato di mondiali, lo scorso anno il sindaco Giuseppe Bellanti lo annunciò proprio in questa sede, qualcuno sorrise, però ora è realtà. Aveva ragione Beppe. Beppe è uno di quei sindaci che ci ha lavorato da subito assieme a noi, ha prepotentemente rotto le scatole perché ci fosse anche Montecatini assieme a Pistoia, e ha avuto ragione. Noi abbiamo vinto a Melbourne lo scorso anno a settembre grazie a una serie di fattori, ma in particolare a due fatti. L'aver Di Rocco sposato, quindi la Federazione Italiana ha sposato la posizione della Toscana contro altre regioni che pure c'erano, la Liguria in testa, e l'aver presentato un quadro compatibile di grande prestigio a livello internazionale, dove c'erano molti comuni toscani. Un augurio agli sportivi pistoiesi, perché siamo alla festa del ciclismo pistoiese. Abbiano fiducia nel fatto che il mondiale non rimarrà una manifestazione isolata, ma creeremo tutta una serie di eventi per arricchire questo percorso dal 2011 al 2013. E l'altro auspicio è che serve il mondiale per le nostre società, e quindi anche le sponsorizzazioni e il fattore conoscenza venga proiettato sul territorio stabilmente. Alfredo Martini non poteva mancare a questa premiazione del ciclismo pistoiese, una bella manifestazione che ha visto il 2010 la provincia di Pistoia veramente avere tanti risultati. Ma sì, ma Talini poi nella sua relazione ha messo in luce quello che sono i ragazzi, le necessità che avrebbero i ragazzi di avere più terreno ciclabile, quello dovrebbero fare un po' di più i comuni, la stampa dovrebbe interessarsi un po' più a questo ciclismo, perché il ciclismo è uno sport molto complesso che ha qualche cosa più da insegnare di altre discipline, e penso che anche quello che hanno detto gli altri, da Di Rocco a Talini medesimo, che siano cose importanti recepite da questi ragazzini che sono i domani del nostro ciclismo. Sicuramente, speriamo che ora nel 2013, essendo investiti da questo mondiale che porta tanti soldi, si possa realizzare anche un circuito ciclabile. Il sindaco di Montecatini è stato l'artefice di questi mondiali, adesso insieme a Claudio Rossi, insomma, cercheranno di fare un bel lavoro, perché insieme naturalmente ai dirigenti di Pistoia e a quelli di Firenze, perché questo campionato del mondo porti delle fortune al ciclismo medesimo. Sicuramente, ti ringrazio Alfredo, e appuntamenti al 2011. Agli sportivi, al pubblico, grazie. Siamo con Stefano Giorgetti, responsabile dell'area mercato e imprese. Siamo a casa della Credito Cooperativo della Val di Nievole, e lui ci ospita, e di Bientina, anche perché c'è stato nel 2010, si festeggia il ciclismo pistoiese, però nel 2010 c'è stato anche questo accorpamento della banca di Bientina. Esatto, nel 2010 abbiamo unito le nostre forze, la Val di Nievole e l'area Bientina Pisa, per creare un'unica unità bancaria importante proprio a sostegno delle famiglie e delle imprese che legano appunto questo territorio. Come si dice sempre, una banca giovane, ha compiuto 50 anni già da qualche anno, però molto vicina al mondo dello sport. Sì, esatto, siamo una banca che vogliamo stare vicino al territorio, come sono le nostre radici, quello che è la nostra storia, vicino alle famiglie, alle imprese,
tanto più a tutte quelle associazioni sportive e culturali che si danno da fare proprio per il movimento. Per cui la nostra banca è vicina proprio anche a questa manifestazione che dà lustro anche al nostro nome, perché ci permette di legare appunto questo nome a questa serata che è, direi, molto importante. Sicuramente tanti bambini, tanti ragazzi si vedono a questa festa, credo che per voi sia un bel veicolo pubblicitario, perché i giovani che vengono su trovandosi in questi locali si possono avvicinare anche alla banca. Certo, certamente, noi infatti contiamo molto sul mondo giovanile, abbiamo creato anche dei prodotti apposta per le famiglie e per i giovani, con dei libretti, con dei gadget per i ragazzi, per cui invitiamo le famiglie a presentarsi presso di noi, dove abbiamo appunto, con l'apertura dei libretti, regaliamo anche dei libri didattici e delle altre gadget proprio per avvicinare i ragazzi al mondo bancario, a capire quello che è il valore della moneta e il valore del risparmio. È il secondo anno che si svolge qua da voi questa festa del ciclismo pistoiese, credo che sia un matrimonio che sta andando avanti bene. Direi di sì, e siamo anche onorati di continuare a questa collaborazione, perché veramente ci fa piacere avere nei nostri locali tutta questa bella gente che racchiude il mondo appunto del volontariato, perché si parla appunto di persone che lo fanno con il volontariato per il bene appunto dei giovani, che ci vuole veramente in questo momento. Un augurio che porgiamo a tutti gli sportivi presenti questa sera e chi ci vedrà in televisione. Che sia un 2011 ricco di vittorie, o se non solo vittorie, grandi soddisfazioni. Siamo con il dottor Giuseppe Bellandi, sindaco di Montecatini. Partirei subito dal 2010, inizi 2010 ha annunciato i mondiali di ciclismo. Il sogno è venuto realtà. Quando si fanno queste scelte non si sa mai se si può arrivare a vincere questa corsa. Chiaro che era durissima, chiaro che se tutta la Toscana non si fosse schierata insieme, chiaro che se non avessimo avuto l'aiuto di Renato Di Rocco e della Federazione Italiana e del CONI, dello stesso governo regionale e nazionale, sarebbe stato impossibile. Un po' di merito prendiamocela anche noi, che abbiamo avuto l'idea e l'abbiamo portata avanti. Questo è un mondo bellissimo, la provincia di Pistoia se lo merita, Montecatini spero pure, e ora è difficile, è appena cominciato, abbiamo vinto la prima tappa, ora bisogna portare la maglia rosa in fondo, visto che la nostra in fondo è la maglia rosa, portiamola in fondo fino a questo 2013. Credo che al di là dell'evento sportivo sia anche un'opportunità per tutti i nostri territori imperdibile. Ricordiamoci che il mondiale, dopo le Olimpiadi e i mondiali di calcio, è il terzo evento sportivo. Sicuramente ritorniamo alla festa del ciclismo pistoiese, una provincia di Pistoia che nel 2010 ha visto due maglie tricolori, quella di Visconti, quella di Mammini e tanti altri atleti. Abbiamo visto la vittoria della Vuelta di Nibali, credo più di così non si poteva chiedere alla provincia di Pistoia. No, io in termini sportivi credo in assoluto sia stato uno dei migliori anni, sicuramente degli ultimi dei migliori anni. È stato uno dei peggiori, qui non posso non dimenticarmi di Franco, di ricordare Franco. Questo poi è nato anche grazie a lui, siamo qui a parlare del bello che verrà, e quindi il ricordo va senz'altro a lui. E il grazie, sentito di cuore. Quello che invece è importante è dire dei campioni giovani, dei campioni delle facce nuove, delle facce sorridenti, delle facce che si sanno far valere sia come atleti che come uomini, e la provincia di Pistoia ne è grata soprattutto alle società che credono, che investono in questo sport meraviglioso che è il ciclismo. Sicuramente stanno lavorando tanto anche sui giovanissimi e Montecatini ne è un esempio, perché naturalmente col My Bike organizza una bellissima manifestazione. Ringrazio Davide Mariani, perché Davide è stato uno che è appassionato alla bicicletta, ci crede come ci crediamo noi, c'è My Bike, vorremmo insieme alla Federazione Ciclistica Italiana fare anche il Pinocchio in bicicletta, perché è un altro marchio importante. Ma perché è importante? Perché alleva le future leve di questo sport meraviglioso, ma nel quale, anche se poi non nascono i campioni, perché non tutti diventano campioni, sono sicuro che è un insegnamento positivo ai giovani, perché lo sport, che è fatica, sudore, intelligenza, tutto quello che volete, ma è proprio un insegnamento di vita corretta e veramente importante per questi ragazzi. L'augurio per il 2011 alle società e agli atleti? Gli auguri sono sempre quelli di vincere il più possibile,
di organizzare nel 2011 a Montecatini un Del Rosso, grazie al nostro carissimo Mario, un'altra, perché sono i 60 anni del Del Rosso e per noi il Del Rosso è la corsa di Montecatini. Magari auguro al signor Pasqui di vincerlo una volta tanto. No, gli auguri, a parte le battute, sono tutti amici, gli auguri è che questo ciclismo toscano cresca, e cresca anche però dal punto di vista etico, cioè i valori che porta avanti il ciclismo siano confermati dall'annata che verrà, valori sportivi ma anche valori etici, e tanti auguri naturalmente ai campioni. Luciano Talini, Presidente del Comitato Provinciale di Pistoia, siamo a gennaio, si fa la festa del ciclismo pistoiese, riguarda il 2010 però siamo già in attività nel 2011, un 2010 come lo giudichi? Ma il 2010 non è stato malvagio per la provincia, anche se ci sono stati degli eventi purtroppo che hanno sconvolto il ciclismo. Proprio in occasione della festa l'anno scorso è mancata una giudice, la Anna Iaquinto, proprio mentre doveva venire a ritirare il premio, è deceduta proprio qui all'ingresso della banca. Dopo la distanza di 20 giorni abbiamo perso un amico, un grande, un direttore tecnico che avrebbero voluto, ci invidiavano con tutto il mondo, tutto il movimento ciclistico mondiale. Franco ci ha lasciato con molta amarezza. Siamo partiti con il piede giusto, con l'attività. Abbiamo riportato la maglia di campione italiano con Visconti. Poi Mammini ha vinto il campionato italiano su pista, abbiamo un campionato toscano su strada per gli allievi, perciò non credo che sia un risultato invidiabile. E poi ci sono state anche varie organizzazioni di gare importanti sulla nostra zona. Penso che mi accontenterei se questi titoli si riuscisse a raggiungere nel 2011. Sicuramente nel 2010 poi c'è stato anche un altro evento molto importante, l'assegnazione dei mondiali alla Toscana, che ci coinvolge direttamente. Certo, quella proprio l'anno scorso magari qualcuno ha fatto un sorriso un po' ironico quando il sindaco di Montecatini Vellandi ha annunciato la volontà e la voglia di voler fare i campionati mondiali, portarlo in Toscana, in particolar modo nella nostra zona fra Lucca, Pistoia e Firenze. Questo risultato è stato a nostro favore, penso che ci sia la volontà di tutti che ci invogli e ci dia la forza di poter organizzare questo mondiale, che venga ricordato in positivo come in tante occasioni la Toscana sa fare. Ci sono state diverse organizzazioni nel 2010, sono però un pochino in calo per quello che riguarda queste gare. Ma ci sono dei problemi quest'anno, forse anche in particolar modo nelle categorie allievi. Io ho ricevuto proprio ieri dal comitato l'assegnazione alla nostra provincia di 7 gare. 7 gare, ma non poche, pochissime, perché io ne ho segnalate fra le protette 13, perciò mancherebbe 6 gare fra le manifestazioni protette. Io penso che si risolva questo problema, perlomeno quelle gare che hanno un certo numero di anni di anzianità venga rispettato. Poi gli esordienti bastano, sono sufficienti, e poi il resto ci sono i cali dilettanti come sempre, perché non è negli juniores. Io spero che si ritorni a essere la provincia che eravamo, ma sarà difficile. Si ritornerà senz'altro col settore femminile, perché il settore femminile in provincia sta prendendo campo e questo mi fa molto piacere, perché eravamo la provincia forse più titolata qualche anno fa, quando l'attuale campionessa mondiale, la Bronzini, ha vinto l'italiano proprio con il team Emanuela qui di Pistoia. Perciò io auguro a quelle società che fanno attività femminile di continuare con l'ENA, senz'altro si arriverà a molti successi e molte soddisfazioni anche nella nostra provincia, perché il settore femminile ha bisogno veramente di essere curato, perché in Toscana era stato un po' trascurato.
Con queste tue risposte mi hai stimolato un po' la domanda. Al gruppo sportivo Giuffredi arrivano 2 atlete dal nord, la Ratto e la Gatto, seconda ai mondiali, terza all'europeo la Ratto, una ragazza interessantissima. Credo che quest'anno porti dei buoni risultati anche al comitato provinciale. Io auguro, proprio ieri sera ho parlato proprio con il vostro direttore sportivo, con Pieri, che mi ha detto appunto questi nominativi, fra i quali l'ho validato e ho già i tesserini. Quando mi ha detto questi nomi ho detto siamo vicini al mondiale, molto probabilmente ci sarà questo ridato e questo dà un in bocca al lupo sia al gruppo sportivo Giuffredi e alla ragazza stessa. Sicuramente nel 2011 si sta partendo, il numero dei tesserati è in calo o siamo stabili come l'anno passato? Negli allievi siamo in calo, con i giovanissimi mi auguro che ci sia un aumento o perlomeno essere stazionari su questo. Per il resto penso di essere lì per lì come gli altri anni. Un augurio a tutte le società della provincia. Auguri a tutti, un in bocca al lupo per il 2011, che sia un bell'anno, un anno pieno di soddisfazioni per tutti, per gli atleti, per i dirigenti, per gli sponsor in particolar modo, che oggi veramente ne abbiamo bisogno, e dico a quelli che ci sono: rimanete, perché è uno sport pulito, uno sport che darà tante soddisfazioni a voi e a tutti gli sportivi della provincia e della Toscana in particolare. E questo è veramente tutto qui dalla sala congressi del Credito Cooperativo della Val di Nievole, dove tanti ospiti, tanti personaggi si sono alternati a questa bellissima festa. Un augurio a tutti quanti di un 2011 proficuo e l'appuntamento è sulle strade.